Pochi e colompenti, simpatici e riassenti, e vivi one night. Pochi e colompenti, simpatici e riassenti, fin andranno e vivi one night. Pochi e colompenti, simpatici e riassenti, e ne avranno le persone allorate, e vivi one night. Pochi e colompenti, simpatici e riassenti, e ne avranno le persone allorate, e vivi one night.